Il calo della sterlina spinge Microsoft ad aumentare i prezzi nel Regno Unito. Il colosso dell'informatica ha annunciato un incremento del 13% sui software per le imprese e del 22% sui servizi cloud a partire dal 1 gennaio 2017. Microsoft ha precisato che gli aumenti non riguarderanno i prodotti venduti ai consumatori. Anche Apple e Dell hanno deciso un incremento dei prezzi nel Regno Unito dove dopo il referendum del 23 giugno e la vittoria della Brexit la sterlina ha perso circa il 18% del proprio valore contro il dollaro.